È un hamburger, è buonissimo, anche io ti voglio bene, come stai? Ieri sera mi hanno fatto lontano, avevo vestiti, perché si fa così? Sono un barbone, io sono un estro, non sono cristiano, però che non è calma, perché tutto torna Se fai del bene ti torna del bene? Io purtroppo è due anni e mezzo che sono per strada, perché mi volta la ragazza, mi pensi prima di sposarmi e mi sono buttato via Ti posso abbracciare? Sono un barbone, eh? Non importa, sei come tutti gli altri, anzi sei meglio degli altri, vedrai che ce la farai Ti basta solo il tuo impegno, la tua forza di volontà, perché sei forte Se la faccio? Certo che ce la fai Adesso non riesco Piano piano e vedrai che ce la farai Ciao amico mio Fammi una foto, così non resto invisibile Sei l'esempio per tutto